Che a Briaeccio si non hubiera ganato il Festival de Sanremo. Ti ricordi che ti avevo detto che ero andata a Sanremo? No, ma non hai mica vinto. Che sempre tuve muchos planes bé. Comenizada, però sogna d'ora. Senzigia, però luce adora. Adesso facciamo che si ha la musica a parlare per noi. Mi sento che sono fatta da due personalità diverse, come se conoscessi solo una vita. C'è un po' il rovescio della medaglia, e la medaglia è stata grande, e il rovescio anche grande. Uno deve solo sopravvivere. Io non ci sto, io voglio vivere. Mi ricordò che la felicità non si incontra in un grande scenario. Comunque hai sbagliato per il notte. Chi? Te. Questa notte si fa la storia! Passi 30 anni di carriera, di esperienze incredibili. Hasta oggi mi despierto e mi pregunto, por che anni? Qui? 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 Grazie a tutti